La casa di un poeta. La casa di un poeta è fatta di rotte inverse. Ha il cielo con le sue intemperie. Si vedono le stelle assieme ai fulmini. Non è sempre riscaldata e sembra vuota. Ma è solo l'irreale apparenza dei segreti. Chi vi entra troppo spesso prende, senza mai desiderare di lasciar qualcosa. C'è un infinito limitato umano, ed è qui che le bugie sono belle e le lacrime diventano stagni. Non c'è poi tanta invenzione, ma solo la creativa volontà di far vivere la realtà. Con altre parole.